Vedete, ma che l'ultimo che ha detto così, si è stati da mezz'ora giù a Seveso e dopo è da vuoto. Adesso te l'accende lui, che lui è il più bravo. Ciao, buongiorno. Almeno qua è pulito. Eh sì, perché... Eh, ma oggi è dura. Sì, ma sono passato da Guzza a fame. Non so se siete passati. Un disastro. Un quarto d'ora tra dentro e fuori. Ma tanti di quegli alberi, ma con di quelle radici, tutti... Eh, sono tutti così, perché vengono giù tutti. Anche avanti qua, ma io vado su adesso. No, qua non siamo ancora arrivati, eh. Stiamo andando in giù. I ciclisti non sono tornati, quindi dovrebbero essere... Io vado in giù. Ah, dopo sali. Dai a lui che te l'avvia. Dai a lui che te l'avvia sicuro. Vai, vai a piedi che ti fai un po' di burro. No, dai, vieni quella moto lì. Vieni la mia che va subito. Perché dopo te la dà più, eh. E dopo, esatto. Il rischio è quello, eh. Aspetta, Fausto. Non sprecare l'energia. Fausto, fagliela accendere a lui. Spermati, Fausto. Non la volta che ne fai più. Eh, sì, ti puoi stare fin domani. Che cazzo di moto comprate, porca Dio, ruttamco. Che la sua va, vai subito e basta. È un betta che non devi dire. Eh, sì, ti capis come funziona? Se andava prima la vanca adesso. Ma stia sulle braghe. Sto pregando, è pissato. Mezzo colpo, bravo. No, non va. Ciapa al diretto che ti fai prima. Vedi? Oh, ma guarda che è una roba incredibile. Oh, è incredibile, eh. Ciao. Ciao, ciao, ciao. Ciao. Ascolta, è come a Milano quando ti dicevano te lo accendo io e poi andavano. È uguale, eh. A Milano facevano così, te lo accendo io e poi scappavano. Forza l'aiuto. No, ma che non fai con la bianca. Non lo fa un po' Ah, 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 ah. Tira, tira, tira. Tira. Forza l'aiuto a dire. Dai che dopo non mi parte più. Mandala avanti un pelo perché se no mi stra... Mandala avanti. No. Allora dietro lo tira a bianca. Beh, ma qua non è... Qua va anche bene fino al fiume. E dopo che non devi dare più, eh. Qua non ce ne frega un cazzo. Di più che riesci a far partire questa. Cazzo, questa la va sempre, però. Sempre va. Scusa, eh. Però sei poco... Dovevi spegnergliela, eh. Eh? Dovevi spegnergliela. E fa che glielo spegna. E appunto, così se voglio vedere se la va un po'. Scusa, eh. Appoggia te la pianta. No, eh. E allora? E allora? E allora?